Buonasera a tutti. Questa è la prima anteprima appunto del Catacarbone 2016 che, come l'anno scorso, noi abbiamo voluto dedicare alla poesia. Perché alla poesia? Perché pensiamo che in questa situazione storica così forte, la poesia forse sia l'espressione piena. È la più sicuramente efficace perché è la più densa, in cui la parola ha il sopravvento, non ha decorazione, non ha scenografia. La parola dice, ma non solo dice, dice molto e dice molte cose. Quindi noi abbiamo pensato che per parlare di un tema così attuale, sempre attuale, purtroppo, come la guerra, come le guerre che ci stanno lambendo fuori casa, ma che continuiamo a farci scivolare addosso. Perché se è vero che l'uomo deve imparare dalla storia, ci chiediamo perché non impara. Perché non impara a pensare che il male non può essere quotidiano. Quindi questa serata è dedicata proprio a una riflessione, a una sensibilizzazione che deve essere corale su quello che ci sta attorno. La serata ha un titolo, Nella demenza che non sa impazzire, per una poesia civile. Nella demenza che non sa impazzire è anche il titolo di una raccolta di poesie di Alberto Cellotto, ma è soprattutto un verso di una poesia straordinaria di Clemente Revora, che è Viatico, che voglio leggervi. Ho ferito laggiù nel valloncello, tanto invocasti, se tre compagni interi cadder per te, quasi più non eri. Tra melma e sangue, tronco senza gambe, e il tuo lamento ancora, pietà di noi rimasti a rantolarci, e non ha fine l'ora. Affretta l'agonia, tu puoi finire. E nel conforto ti sia nella demenza che non sa impazzire, mentre sosta il momento, il sonno sul cervello, lasciaci in silenzio. Grazie, fratello. I nostri poeti. Nella demenza che non sa impazzire. Da dove cominciare? I piedi che soffocano la neve, o pinne nella piena del fiume, le lettere scritte in piedi dal camminamento. Tutto è caduto, noi stessi siamo caduti, fratelli di voi che quasi più non eravate. Oggi è maggio e pomeriggio, il Piave non è più porta d'acqua, ma c'è neve nel presente delle prealpi. Un gorgo di fango e ciglia che non si scioglie in ginocchia o racconto di pane. C'è solo spazio. Discendo da due dispersi di guerra, uno più giovane arrivava dalla Libia e il fratello, quasi un me calvo coi baffi, riserva. Di entrambi tornò solo un fazzoletto sanguinato, un giornale di bordi e non di viaggio. Cominciare. Dove camminare, in merda sangue, cuoio marcio e fango, incrociando il solo uomo alla guerra,
prima e grande. Spegne il bianco dell'occhio lo scoppio, questa abitudine al mondo. Sacro alla patria, piave. Eppure qualcosa della patria ha il sorriso di un guado qualsiasi, di un capirsi e salutarsi, di soli soli su, sulla violenta pianura, tra le montagne e la laguna. Ed è dormiveglia di trincee ora l'addormentarsi dei cari, del vento attraccato a sogni in una linea, appoggiati a muri bianchi e di sassi, risposte ai sibili, ai fischietti. Altri uomini in questo paesaggio per ora non sguardo, solo un fumo che fa fatica a salire e ricordarsi quel che è stato. Bombarde, secco, arso, qualche becco, sete e luna. Così pure dovrei camminare, dire che non viltà e vanità hanno succhiato col gozzo gonfio i crani degli uomini o degli animali, fratti, perenni schegge all'elmo troppo fino. Ora come allora, camminamenti, paura, sepolti vivi, attendenti, mandorla di prite, sul fianco bianco, vecchio di questa curva del fiume. Fermi, pensate assieme in barattoli d'aria, se è fina e chiarore i monti sono tersi e azzurri, muta brucia lo scrimolo delle solitudini. E le montagne vanno a scavare. Misurate il vostro letto e il letto del fiume, pioggerellina mattutina su poca acqua in estate, al sospiro del contadino, del fante ferito alle anche. Il picchio è la porta arrugginita, si indovina solo in levare, al battere di un passo di cortile, alla cerniera un ricordo di casa, di ogni astio che è rimasto a ferire nel vento di fiume, a grugnire. Anche i buoni di prima, i cattivi soltanto poi esistono. Se siamo noi, dovremmo sapere che cosa vuol dire non poggiare il sedere neanche per dormire. E il sonno? Cos'è il sonno se sono un distintivo della vita, attaccato alla veglia, alla bestemmia? Finire nel tempo della pania, a starbacciati dalla follia, scappare casa, finire anche lo spazio. Nulla di nuovo. Una parete di sacchi e terra si solleva dalla savana e dalle albe coi colori delle rose nei vigneti. Bere buon vino. Chissà se arriverà in gola l'arnia del pantano tra i filari. Altri cieli potevano restare, notti d'altro trainate a resta. Fiamme e fuoco sono già altro da noi. Dov'è il corpo? C'è tutto? Gengive, naso, mano e metatarso. In questi giorni è inutile sforzo di pollici e clavicole a marciare verso un nemico. Non c'è furia, non c'è festa, sui gomiti e nelle caviglie. Ogni ascoltare basso, sulle macerie del corpo, il cervello non ha più pelle per contenere il rosso, il rosa delle labbra che parlano inascoltate come una stazione. Soltanto, ogni tanto, quando annotta, passa un morto. È un caso. Chi ha combattuto, ha trattenuto tardi e lontano, c'è un tradire nel restare come nel partire. Anche i morti hanno ancora occhi fermi e barba e dita per contare più a lungo di un'ombra sulla parete. La terra davanti è la terra che dietro allaga le notti, i pomeriggi, i rifiuti dei mattini abbarbicati alle ustioni del cielo. All'attesa di resa eterna, al pezzo di spazio che lascia pace al proscritto. Avete visto albe grigie e donne, tra gerani e grano, soglie e feritoie, già foglie, come punti, belve di stelle ripetute a memoria, per trovare spazio, per trovare un posto nella sera. Che dormi, quasi stenti a credere. Come se un viso di donna sparisse per sempre di profilo, restasse solo triangolo. Il naso a guardare la terra in agguato traguardi. Una notte intera è passato, ma si fa futuro che a poco come il chiodo sconfigge nelle vertebre, nel soffitto senza botole di troppo cielo. Comincio da qui, come togliere un'alga verde dall'acqua limpida. Qui, dove i salici rigavano il senso del cadere, io l'ordine è sparso verso un'acqua che spacca, che non riconosce se dolce corrode.
curvati e scorda, il magredo tiene in viola sotto, i papaveri nel nome, bunker negli occhi, colloqui, le talpe disegnano altri camminamenti sul campo trincerato, così porta e argina. Non c'è differenza tra le foglie traversate dal vento a mezzogiorno e l'acqua che mulinella e divarica nel tronco, qualche aereo male pilotato. Ma ricordi, fratello, il piave che gelava i muscoli in eterno? Le nuvole non sono più medaglie d'oro al valore, se dispersi diventano quel colore. Quella è tua merda di due giorni su mosca e grilli, una mosca verde e colonie di formiche si scannano sopra. Soldati senza un soldo, sono arrivati altri, parlano un'altra lingua. Qui le parole sono come i panni, nei pasti nudi, quando abbiamo albero o campo per stenderli. Alla vista degli appesi, a morire si impara. Alberi, osservatori, in mezzo al fiume ogni piccola isola alza un nome. Piante di nessuno, nessuno in terra, a terra i crateri, ponti di paura. Uscire, uscire dalla trincea. Cos'è questo spazio che chiude? Non è un attacco, non c'è difesa. Come il sasso verde era la foglia di oggi, prima di bere. Un riflettore, un conflagrare, un fruscio di serpe e uno di mitragliatrice. Stanno per il deserto. Ecco il fossile inutile di questa guerra troppo grande. Uomini santi sudici balzano nel fumo e nelle nebbie. Balzano per sempre, il balzo è fermo, ghiaccio lo slancio, mortaio, le diffuse armi calano i colpi, le gambe volano. A Candelù, a Fagarè, lutulenti dal canneto avete vita lontano. Il Montello è di tutti i verdi, ai raggi si ritrae. A misura il grappa diventa una muda di vie refrattarie in ogni luce. Siamo questa linea, questa spina che sappiamo di isolare in boschi. Il vuoto nei visi essicca lentamente, colpi in corpo a corpo dopo silenzi troppo improvvisi, neolio fra barelle e fosse. Rostri e pontoni parlano di sponde a una mappa passata a pelle. Il rancio finiva con quella via bianca, a far tutt'uno col vociare dei soldati per le foglie, nella punta che scuriva il foglio, quando tutti i silenzi censurati erano vivi possibili, come radure e sfacelo per le ossa. Per un istante, come un sollievo d'estate e quiete, si forgia la laguna. Il legame coi monti è equivalente. Sai, soldato, risalire quando sei nato. Guerra, maciullare di pietrame, fossili, lucertole, sole e facce a crescere in terra. Adesso, in tanta mano, esce allo scoperto il volto. Un esercito di muscoli e viene contro l'aria di acciaio, che come sangue è. Così rimane tra i camminamenti. Per tutti i sassi chiusi sul loro mondo. Del Piave fra Salettuole e Candelù, maggio 2012.